Erano in tutto 40 le persone che il 18 gennaio del 2017 si trovavano all'interno dell'hotel Rigopiano, distrutto da una valanga che spazzò il resort di Farindola causando la morte di 29 persone. Cinque anni dopo la tragedia il ricordo delle vittime resta vivo nei cuori dei familiari e degli undici sopravvissuti che il pomeriggio del 18 gennaio si ritroveranno davanti al totem dell'hotel per la cerimonia di commemorazione. Tra questi anche Gianluca Tanda, presidente del comitato vittime di Rigopiano e fratello di Marco Tanda, il giovane 25enne marchigiano, pilota della Reiener, che a Farindola perse la vita insieme alla fidanzata 24enne Jessica Tinari, originaria di Vasto. Mancano pochi giorni al quinto anniversario della strage di Rigopiano, la chiamiamo strage perché così si deve chiamare. Il programma sarà lo stesso come l'anno scorso con tutte le misure Covid, il distanziamento si farà soltanto in maniera molto riservata a poche persone. Certo è che il nostro ricordo va a loro in questo giorno così speciale per tutti quanti noi parenti, però va anche purtroppo a una parte, non ci voglia nessuno, va anche alla giustizia. Attendiamo da troppo tempo, sono cinque anni che attendiamo giustizia per i nostri cari, è troppo per tutti quanti noi, quindi vogliamo andare sul totem, commemorare i nostri cari con la consapevolezza che abbiamo fatto abbastanza per loro, con la sicurezza che qualcuno sarà condannato o prosciolto, ma non abbiamo il timore che per alcuni reati possa sopraggiungere la prescrizione. Ecco per noi ci sono pochi quelli capi di imputazioni, togliamo anche alcuni capi di imputazioni, rimane poco e niente. Quindi vogliamo andare su, fieri di tutto quello che abbiamo fatto fino adesso, perché solo così possiamo guardare in faccia quel totem, quelle facce di quei morti, morti ingiustamente per mano di quell'istituzione che allora non funzionavano. Ecco questo secondo me deve essere, secondo noi deve essere l'approccio a questa commemorazione, si ricordo, ma non ci dobbiamo scordare di loro nella fase processuale.